E' un ingorgo a croce uccinata Che se non arriva un vigile a slovigliare questa matassia Noi possiamo stare trova pur di mezzanotte Dottor, sentite a me, qua i vigili non arrivano Io faccio una bella cosa, oi Ma ce ne saliamo sul marciapie Tanto bello, oi Ecco qua, vedi Ah, fermo da Samatra E vi porto a prendere un bel caffè Ma perché non ci sono i vigili? Dottor, la città è grande I vigili sopposti E fanno quello che possono Ma scusi ma, non avresti che traffico c'eri fuori? Non manavallata Non manavallata Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.